Sì o no? Dobbiamo uscire sotto la neve? Scopriamolo subito! Yes! Si stava meglio al caldo però andiamo sotto la neve! Questa moneta ci comanderà la giornata... Ehi è scappata! Mary è una moneta! Siamo alle solite! Questa moneta ci comanderà la giornata per tutte le 24 ore e oggi nevica! Siccome oggi è molto freddo e abbiamo solo un giuotto sarà sempre la moneta a decidere a chi dei cani lo metterà! Poi magari gli facciamo far cambio se gli viene traggio agli altri! Shirley dovrà mettere il Kiwi Save the Duck! Ringraziamo Capsy Pets per avercelo regalato! Favoloso! Tra poco lo vedrete! Sì! L'ha già vinto Shirley! Quindi Liz e Mary non possono metterlo! Almeno in partenza! Cioè così alla prima! Ha vinto Shirley! Vieni Shirley! Buona la prima Shirley! Ragazzi guardate quanto è bello! Non so se l'avete già visto negli altri video! Intanto c'è Mary laggiù che sape fare un agguato! Sembra un serpente in cerca di cibo! Vediamo se mi ricordo come si mette! Via! Eccola qui! La mia tamarrina! Bella! Voilà! Qui c'è il foro per far passare il guinzaglio! Ma ancora non sappiamo se dobbiamo usare il guinzaglio! Mi auguro di no! Ecco qua! Ma che bella! Fatti vedere Shirley! Sono pronto per andare a Canazzei! Vai! Eccola qua! Andiamo! Anche perché la moneta ha detto che dobbiamo uscire sulla neve! Andiamo Farongino? Vai! Come potete vedere nevica! Non tanto però per le ragioni è tantissimo! Facciamo salire le bimbe in macchina! E poi vediamo dove andare! Vieni bimbo! Vieni bimbo! Grazie! Allora, su qui con me! Dai! Salire! Dai dai! Una! Dai dai! Due! Fate posto Mary poverina! Non c'è mai posto per Mary! Se vedete i video ogni tanto lo sapete! Benissimo! Macchina innevata! Ma dove si va? Andiamo al parco! Sì o no? Ci tengo particolarmente al parco! Yes! Andiamo al parco! Sali pure in macchina! Siamo al parco! Qui c'è proprio un'area cani! E proprio per complicarsi la vita La prossima scelta della moneta Sarà guinzaglio sì Guinzaglio no Guarda che numero che faccio eh! No! Quindi lasciamo i guinzagli in macchina! Porta i sacchetti per la cacca! Aspetta va! Sacchetti per la cacca sì! Sacchetti per la cacca no! Questo dai! Fai che almeno che sia sì! Se no violiamo troppe cose! No! Neanche i sacchetti per la cacca! Let's go! Dai si va! Metirla col zumbottino ricordiamo! Britney Spears Cardi B E tu sei? Jennifer Lopez Superstar As I feel the arms are going on a human Ricordiamo che grazie a questa Shirley è l'unica ad avere il privilegio Di indossare il cappottino E ci sta cacando sopra! Tanto io non ho preso i sacchetti Non mi piace essere inquadrata Mentre sto cacando! Era pipì raga era pipì Siamo ancora nella legge Che falso che sei! C'è uno stronzo gigante! Potrebbe aver cacato qualche altro cane! Perché siamo stati noi? Chi l'ha detto? Quanto pare siamo a un bivio! Siamo a un bivio? A Claudio Bivio siamo! Claudio? Yes! È destra! No! È sinistra! E non è una scelta politica? No! Sinistra! Yes! Si va a destra! Shirley vieni qui! Io adesso vorrei andare al laghetto delle paperelle Quindi vorrei uscisse no! Hai capito? Moneta egizia! Però forse combiniamo meno guai se non ci andiamo Quindi anche se dovessimo andare a destra Non sarebbe così male Yes! Destra! No! Sinistra! No! Sinistra! Raga! Guardate ecco vi faccio vedere Quello non è un cane che caga L'ho trovato in tasca Che fanno di usi? Dai la raccolgo Mi dispiace essere fuori legge per una cavolo di moneta Dai! Faremo grazie alla moneta Grandi sfide Però non raccogliere la cacca Mi sembra solo maleducazione È tanta cacca qui Se c'era blanco la prendeva a calci La lanciava dappertutto Così per rimanere in tema Sanremo Andiamo! Vai lanciala È veramente tanta raga Lanciala a Liz sì o no? Puoi un troccolo Ma perché faccio video con te? Eh non lo so Puoi comunque decidere di smettere di fare video con me Basta che lanci la moneta Allora Passiamo prima Lancio la cacca a Liz Sì o no? È un no! Un no! Continuo a fare video con H? No! Ciao! Vado Porto via tutto Anche il mio telefono E il tuo Ciao! Oddio! Un passaggio pedonale in un parco Per chi? Ma chi deve attraversare le papere? Adesso facciamo uno scivolo Se la moneta vuole Facciamo uno scivolo Facciamo lo scivolo Sì o no? Non noi I cani Ah ok Sì! Si fa lo scivolo Chi lo fa? Brava! Brava! Vieni dai! Vieni con me! Ti vuole A Mary non me l'aspettavo Bimbe una volta saliti È tutta una discesa Eh? L'hai capito? Brava! No Mary Da nulla Brava Mary Vai giù No non tornare giù Lì che ti fa anche male No! E lo si rifà Adesso è un euro a biglietto però eh Dove scendo eh? Dove scendio? Sì o no? Scendi dallo scivolo o dalle scale? Cos'è sta cosa? Qui c'è una moneta che comanda Io sarò qui a ricordartelo Scendo dallo scivolo? Sì o no? È un sì gigante Dai mi bagno il tutto Ma sta è la moneta La moneta ha parlato Ale Oh Wow Sembra di Michael Jackson Ora devi raccogliere il no No Attenzione perché siamo sopra il cartoon Di Mirabilandia Stiamo per fare un Guinness World Record Vai piccola Brava Eh devi rilanciare la moneta per scendere No Dopo lo scivolo Andiamo al laghetto delle papere Vediamo È un sì? Si va Dai vabbè lancia la moneta Dobbiamo mangiare una papera sì o no? Vai No come mangiamo La prendiamo la cuciniamo Gliela danno a mangiare a Mary No no ragazzi Scherziamo eh ovviamente Ah sì scherziamo? Se esce sì Un cane finirà nel recinto delle papere Speriamo di no Perché è tutto infangato Non saprei come ti va proprio fuori E non so come reagisce Anche se credo che Non facciano niente Spero Entriamo nel recinto delle papere? Te la sei cercata bello Chi scegli però delle tre? Potevo restare nel letto stamattina Potevi Potevi Ma e chi scegli delle tre? Ma osserviamole Lo vedi che sbagli ancora? Non scegli tu Sceglie la moneta Mary sì o no? Oh l'ho avanzata male Mary no E Mary è fuori dalla casa del grande cane Liz Sì o no? Liz Liz Forse è la peggiore Sei ufficialmente nominata La moneta ha parlato Puoi entrare nel recinto con le papere? Anche se non vuoi dobbiamo fare Vieni Vieni Non mi frega niente delle papere raga Liz vieni qua No lasciala un po' andare Ho paura Ho paura di cosa? Chi è che la uccide? Non ci sono mica i coccodrilli No no io ho paura delle papere Ah Per le papere Vieni qua dai vieni qua È entrata eh va bene? Basta così Allora io di Liz mi fido ciecamente Però è una cosa che non si può fare Vuoi tornare indietro? Vieni qua Non fatelo a casa La riporto di qua È perché tutti in casa hanno un recinto con un laghetto Con le papere Fatelo al parco Fatelo a casa Anzi Tra l'altro pesicchia eh Brava Liz Bene Allora Io proporrei un cambio scena Se la moneta vuole Sì È buona? Vado? Liz Era sì in giapponese Liz e Mary Hanno fatto lo scivolo Shirley non ha fatto niente Continua a portarci il bastone Lanciamo la moneta Se dobbiamo giocare con Shirley Col bastone Sai che se esce no Hai finito La tua relazione con Shirley Ma dai però gli ho dato il key way di save the duck Voglio dire Eh sì Che culo Shirley Vieni Shirley Dai ti tiro il bastone Oh ma tanto non te lo dà il bastone Cioè tutte le volte così è una guerra Vai Shirley Vanno lanciare un cimano di famiglia importantissimo Adesso non te lo do più Non te lo do più Questo che mi ha allegrato mia nonna Dopo la 50 guerra mondiale Lo tengo lì Shirley fa vedere No non te lo do più Dai Shirley vieni qua Non te lo do più Questo che è il ricordo di mia nonna Mi ricordo che se l'era infilato nel Rimareremo il parco o cambieremo posto No Oddio raga Cosa sta Stava per finire la giornata E saremo dovuti rimanere qui per sempre Perché non potevamo più decidere Stavo andando nel tombino Finiva tutto Finiva Comunque non rimaniamo al parco Andiamo al mare Tutte sporche tra l'altro Come deciso da questa signora qui Siamo al mare Qua ci sono le bimbe Macchine non ce ne sono Qui in taglia abbiamo detto no Via Finiamo di sporcarci Definitivamente Signori e signore Questo è il mare di Riccione Quanto è soddisfacente Lascere le impronte sulla sabbia Misto neve Non c'è il sole Non è estate Tu lo sai che ora lanci la moneta Per fare il bagno Lo sai che la lanci Pensi di sfuggire al destino della moneta Se vuoi la moneta Entro nell'acqua con i piedi Va bene Metti i piedi in acqua a zero gradi Sì o no Ed è un sì È un sì gigante Lo faccio solo per voi E si va L'eroe Questo è un grande giorno Un piccolo passo per Filippo Ma un grande freddo per l'umanità Gelata Non me li sento più Questa moneta raga è incredibile Questa moneta la odio Mi trema il piede Guarda Mi trema Guarda che se arriva un'onda Ti porta via le scarpe Ed è successo Non mi sento i piedi Non mi sento i piedi Usa amplifon Lancio il bastone a lontano Così Shirley se ne va per un po' E posso annunciare La sfida finale E spero veramente che esca di sì In questo caso Laviamo i cani Sì o no Mi auguro di sì Perché se no Devo lasciarli fuori Sì Sì Quindi andiamo a casa Laviamo i cani E andiamo a pranzo Ti va Io non mi sento i piedi Io non mi sento le mani I piedi invece non ci sono Dove sono? Non ci sono Non ci sono Non è Se io devo ascoltare il mio corpo Il mio corpo finisce i polpacci Non so più i piedi Siccome tanto dobbiamo lavarle Lancio una palla di neve ai miei cani La lancio Mary Sì o no? No Ah raga se ce no Non la lanciamo Non è che dobbiamo farlo per forza La lancio Liz Sì o no? Aliz Aliz sì Che bella raga La neve La neve Arizzone Non è una cosa comune Raga la neve Sta per arrivare una palla di neve Pronta? Vuoi la pallina? Che bastardo Sei un infame Diggielo che è un infame La becca anche Shirley Che ha bagnato tutto il tempo La becca anche me No a me è ria freddo Poi io Ancora Shirley Oh l'ha schivata E Shirley la mangia Nell'altro video hanno bevuto l'acqua frizzante Quindi per la neve a sto punto Mi sembra una gran sfida Siamo arrivati a casa Tutte bagnate Fradice E come è deciso la moneta Dobbiamo fare il bagno Vabbiamo a casa Ciao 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 E mentre la spazzolo Una alla volta Vi rimandiamo al prossimo video Dove con mille like Le portiamo tutte e tre Alla toilettatura fai da te Meriti diciamo di iscriversi al canale? Dammi la zampa Iscrivetevi